Magari toccassi a me prendermi cura dei giorni tuoi Svegliarti con un caffè e dirti che non invecchi mai Sciogliere i nodi dentro di te, le più ostinate malinconie Magari toccassi a me o esperienze e capacità Trasformista per vocazione, per non morire che non si fa Puoi fidarti a lasciarmi il cuore, nessun dolore lo sfiorerà Magari toccassi a me un po' di quella felicità Magari saprò aspettare te domani e poi domani E poi domani